Fumo entro a mio faccia, come va a finire saggia, devo stare attento, mannaggia, se la metto in cito qua mia madre mi. Perché sono ancora un bambino, un po' italiano, un po' tunisino, lei di porto rico si succede per Trump è un casino. Oh e oh, quando il dovere mi chiama, oh e oh, risponde e dico su qua, oh e oh, mi dici ascolta tua mamma, oh e oh, un tostre sono gialla. Grazie a tutti.